Era una fresca serata primaverile del lontano 2011 quando dal palco del comizio elettorale un candidato sindaco poi eletto fece una promessa che risuono forte e chiara per tutta Piazza Lucia. Queste furono le sue parole, senza paura di essere smentito o già all'accordo con il presidente del parco asfalteremo il parcheggio di Villa Matarazzo. Il boato fu assordante, i cittadini festanti, chi batteva le mani così forte da perderne momentaneamente la sensibilità, chi si abbracciava con il vicino, chi intonava cori da stadio. Lo scrive il consigliere di opposizione del comune di Castellabate Luigi Maurano in una nota stampa. Dopo dieci anni, continua Maurano, il parcheggio di Villa Matarazzo è ancora in terra battuta, pieno di buche e polveroso come le strade del Texas nei famosi film western. Ma c'è di più. Prima il comune di Castellabate aveva la gestione di Villa Matarazzo, ora invece no. Il cancello di Villa Matarazzo è chiuso ed è il simbolo di un fallimento politico-amministrativo che ha responsabilità precise. Per più di vent'anni Villa Matarazzo è stata gestita dal comune di Castellabate. Con questa amministrazione non solo si è persa qualsiasi gestione, ma addirittura si deve pagare per usufruire del parcheggio. Infatti il comune di Castellabate paga ogni anno 20.000 euro al Parco Nazionale del Cilento e Vallo di Diano al Burni per poter utilizzare il parcheggio della villa. Poi il consigliere Maurano conclude. In pratica siamo diventati ospiti in casa nostra. Ridiamo Villa Matarazzo ai cittadini del comune di Castellabate.